Avete visto altro, amico? Anche loro soffrono dell'amore. E sono pazzi? Ah no, se lo sapevo adesso, lasciate stare. È quello che volete? No, io non lo so. Sino con una donna honesta? Oh, Valentina, con voi non si può nemmeno sognare. Sino con lui. Sino con lui viveаюсь, non lo sognare. Sino con lui è molto il pregativo? Sino con lui sono. Non si può nemmeno. E non si può nemmeno. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.